Don't stop me now Don't stop me cause I'm having a good time I'm having a good time I'm sure to stop you Let's go Cantano Don't Stop Me Now, il celebre brano dei Queen, con un'energia che arriva solo dalle loro voci e dai loro corpi. I perpetuum jazzile non hanno lasciato tregua al pubblico del castello di San Giusto a Trieste. Il coro sloveno è un'orchestra vocale tra le più famose al mondo, arrivata alla ribalta grazie alla reinterpretazione di Africa dei Toto, che in seguito ha riarrangiato con il suo inconfondibile stile classici della musica. I più di trenta artisti, avvolti da luce e colori e scatenati in coreografie di ballo, hanno portato sul palco ritmi da tutto il mondo. Maschenada, ricordo del loro tour in Brasile, ma anche la dernière dance della francese Indyla, e poi Lady Gaga, David Guetta, David Bovee, i medley degli ABBA e non è mancato un omaggio all'Italia. Quello mistero che ancora sei, che porto qui dentro di me, sarà noi. Tuoi mig clip che ho, che ho, che ho bonito, che mi piace bisogna di essere. Grazie a tutti.